Francesco, ricevi quest'anello in segno del mio amore. Antonio, ricevi quest'anello, segno del mio amore. Ancora un'unione civile in Calabria. Hanno coronato il loro sogno d'amore unendo le loro vite e i loro sentimenti anche davanti allo Stato italiano, Antonio Giampà e Francesco Valente. L'ametino Antonio, siciliano ma ormai calabrese di adozione Francesco, la coppia si è sposata sulla spiaggia di Nocera Marina, attorniata dall'affetto di genitori, amici e parenti. Tanta la commozione e la gioia per un evento che molti aspettavano da tempo. I due professionisti lametini sono noti al grande pubblico per le loro attività nel campo della cura dell'immagine e non hanno mai nascosto la loro relazione. Sono quasi cinque anni di amore che oggi abbiamo voluto comunque coronare con tutti questi nostri amici. L'emozione è tanta, credimi che veramente è un momento indescrivibile. È un'emozione importante la mia, quella che oggi ho condiviso con tutti voi, perché capite benissimo che l'unione civile è una cosa forte, è una cosa nuova, è qualcosa che nemmeno noi sappiamo ancora come funziona, però fatto sta che finalmente c'è una legge che può comprovare l'amore anche di due persone dello stesso sesso. Ho sempre pensato che certi sentimenti, certe parole, certi gesti andassero conservati solo per una persona. Ed oggi più che mai ne voglio dare conferma. Io ho pianto stamattina all'alba con mia mamma, ho una mamma splendida che mi ha accompagnato qui, quindi a tutte le persone che comunque stanno sempre con un passo indietro, che non vogliono uscire allo scoperto. Alla fine noi siamo due persone che ci vogliamo bene e non facciamo del male a nessuno. Tiziana Bagnato per la CNews 24.